Presidente KDM Eugenio, ecco, spiega in televisione che cosa è questa gara di 3 giorni di pesca, visto che è uno sport che in TV locali è meno seguito. Bene, buongiorno a tutti, siamo alla 10ª edizione dell'Enduro Carpe Diem di Frosinone, in questa cornice splendida che è il lago di Canterno. Cerchiamo ogni anno di rivalutare questo lago che è una cornice che ci invidiano un po' da tutta Italia e da tutto il mondo. Questa sto dicendo che è la 10ª edizione, sono 32 coppie partecipanti, 35 coppie partecipanti. La tecnica del car fishing che in questa manifestazione è una tecnica di pesca portata alla cattura delle carpe, è di origine anglosassone, diciamo è portata un po' alla cattura e alla salvaguardia della carpa stessa, anche perché poi nel momento in cui c'è la cattura c'è il rilascio immediato con una bella foto, un bel ricordo e soprattutto la filosofia più importante è ecco, stare in amicizia in queste cornici. Tra amicizia e poi ecco, cercare di salvaguardare quello che è l'ambiente. Infatti ogni anno cerchiamo insieme alle autorità locali di salvaguardare queste meraviglie della natura in tutti i sensi, sia a livello ittico sia a livello anche della cornice stessa. Qual è diciamo, la difficoltà di questo sport? Ma la difficoltà è che in pratica dipende un pochettino dal tempo e dalle temperature, il pesce chiaramente non è che risponde sempre alla stessa maniera. Ci sono giorni in cui ci si diverte tantissimo con belle catture e giorni che magari invece non c'è nessuna cattura perché il pesce va in apatia, si ferma, si blocca e quindi stiamo qui e ci godiamo però quella che è la natura che il Signore ci ha regalato. I suoi ringraziamenti? Beh, i ringraziamenti vanno innanzitutto a tutti i partecipanti che hanno aderito anche per il 10° anno consecutivo a questa manifestazione, rispondono a questa giornata. Un ringraziamento va alle autorità che anche loro cercano di venirci incontro proprio per promuovere quello che è il territorio. Quindi ringraziamo i comuni rivieraschi, ringraziamo la provincia, ringraziamo la regione che ci ha autorizzato, il parco che ci ha dato anche loro l'autorizzazione, l'Enel stessa che ci ha dato il permesso di usare l'imbarcazione per queste giornate. Ringraziamo ecco, innanzitutto tutti i ragazzi che si sono impegnati affinché questa giornata sia il migliore possibile, quindi di dare tutto il supporto ai partecipanti. Quindi addirittura stamattina abbiamo portato anche le colazioni a tutti i partecipanti. E ecco, l'impegno di tutti noi è proprio di promuovere sia quello che è questo tipo di tecnica e sia quello che è il nostro territorio. Il pesce qua da cosa? Due. Bene, adesso siamo qui alla postazione numero 5 con la coppia Emanuele e Proietti per pesare una cattura avvenuta circa un'oretta fa. Adesso è in acqua a riposare, adesso la metteremo su un materassino adagiato in modo che non possa avere nessuna difficoltà, nessun problema. Facciamo l'operazione di pesatura e dopodiché la rimettiamo in acqua. Ai ai ai, è nervosa. No, metti qua così sta la luce. Più sta nervoso. Oh, le sacche giustamente sono apposite per non creare nessun danno al pesce. No, già sono dato. Vai Pino! No, bene. Non ci facciamo vedere. No, si era bagnato mezz'ora era asciutto. Ma che è Napoli? No, non è quello.
Eccola qui. Che arroganza, prepotente proprio. Adesso gli facciamo il peso. Ecco, vediamo un attimo il peso. 4 kg e 2. Abbiamo fatto precedentemente già la tara della sacca, quindi il peso effettivo è 4 kg 2 e 25. Adesso la rimettiamo in acqua con un bel primo piano con il ragazzo che l'ha appena catturata. Ecco, maneggiamo sempre con cura, pulendosi le mani in modo da non creare problemi al pesce. Vai. Vai, vai. Eccola qui. Tieni, che cazzo ne so. Si mangerà le prede. Eccoci qua. Grande Ernesto, da Bellegra con furore. Ed ecco qua, è andata via. Eccoci qua. Bravi ragazzi, bravi. Facciamo un applauso. Presidente, ecco, abbiamo visto la prima cattura e ecco, ma come funziona per quanto riguarda le tecniche? Allora, per quanto riguarda le tecniche, ecco, vi mostriamo quello che è l'attrezzatura. L'attrezzatura di pesca è formata da un cavalletto che sostiene le canne da pesca, con dei sensori elettronici che indicano la boccata del pesce. Ecco, se vedi il pesce come muove il filo, vedi, ci avverte della sua boccata. Quindi ogni concorrente, perché diciamo, la pesca si effettua in questa maniera, ogni postazione è formata da due pescatori a coppia, quindi il risultato poi alla fine è da trasmettere a tutte e due, perché tutte e due concorrono per lo stesso obiettivo. Questa è la coppia di questa postazione, Emanuele e Ernesto. Poi, dato che questa manifestazione dura 3 giorni, di notte giustamente si pesca continuamente anche di notte, e i pescatori hanno il loro ricovero notturno con delle tende apposite e specifiche proprio per questa tecnica di pesca, che sono belle resistenti sia al vento che all'acqua e al freddo. Quindi siamo in comodità per tutto questo. Allora, un'altra particolarità di questo sport, e anche in questa manifestazione, è che ogni coppia ha anche la possibilità dell'ausilio dell'imbarcazione, che può essere di barche in PVC oppure in gommoni di questo genere. Questi gommoni giustamente viene usato esclusivamente per la localizzazione del luogo di pesca, della pasturazione preventiva e di apporre i segnalini, cioè i segnalini dove io vado a fare l'azione di pesca, a lanciare le esche con la canna da pesca che viene da riva. Questi canotti, questi gommoni hanno anche un motore elettrico, perché in queste zone di parco naturale si può usare solo esclusivamente un motore elettrico,
con l'ausilio di un ecoscandaglio che ti fa vedere sia la temperatura dell'acqua che il fondo. Chiaramente ogni concorrente è obbligato ad usare un giubbotto salvagente per la propria sicurezza, perché sono giornate di festa e tale devono rimanere. Siamo alla postazione numero 4 con la coppia Andrei Marcello. e Marcello e vi presento la coppia. Buongiorno. Ecco, Sono Marcello, lui è Andrei, è il mio compagno. ecco, la difficoltà di oggi è se avete preso ancora il pesce. Diciamo che i pesci sono tutti in frega, quindi sarà un po' difficile di catturarne uno. Speriamo bene la notte, perché la mattina e il giorno sono tutti in frega. Come si vede stanno tutti a galla. La prima volta che partecipi a questo torneo. Questo è il terzo enduro che faccio sul lago di Garda. Ci troviamo alla postazione 23, la coppia Tinella Carapellotti, e vi passo la parola a loro. Ciao, buongiorno. Allora, 3 giorni di gara e pesca sportiva, ecco, un pesce è stato preso. Il pesce è venuto a trovarci, anche carino, non ci possiamo lamentare. Ringrazio il compagno di pesca Tonino, che è sempre una spalla per me, importante. E dice qualcosa anche te, Tonino? Che dire, speriamo ancora che ci venga a trovare qualche altro bel pesce. Allora, per quanto riguarda la gara, il pesce che pesa di più, quanto è stato il peso? Allora, abbiamo preso una carpa regina di 5,7 kg. Ok, e chi volete ringraziare? Innanzitutto ringraziamo Maurizio e il club Carpe Diem per tutta l'organizzazione, che è stata impeccabile nei minimi particolari, e Eugenio e tutti i componenti. E ci ha dato la possibilità comunque di passare 3 giorni belli in questo comunque posto Un paradiso. che merita. Un paradiso. In bocca al lupo. Crepi, grazie. Buona giornata. Buona giornata. Ecco, che peso avete preso per i pesci? Sì, allora abbiamo fatto al momento 2 pesci, uno verso mezzanotte ieri sera, 3,3 kg, e una stamattina verso le 6,5 sui 5,2 kg, 2 regine, sì. Quindi femmine? Sì, sì. Ecco, un divertimento di 3 giorni, forse sudato, però c'è. Sì, sì, sicuramente è sudato, perché comunque bisogna, a parte la macchina abbiamo fatto una sudata per trasbordare, però il lago è bellissimo, è stupendo, comunque bisogna sempre stare vigili, qualche salto di qualche carpa per pasturare. Sono 3 giorni sudati, ma sicuramente rilassanti pure. In bocca al lupo. Grazie.
Alessandro, membro dell'associazione KPDM, ecco la gara a questo punto come sta andando? Allora, dalle parti nostre ancora niente, il pesce purtroppo non risponde da questa parte e vedremo questa notte o oggi pomeriggio con un altro tipo di tattica di pesca, vediamo un attimino. Quante tattiche conosci? Vabbè, ce ne sono molteplici di tattiche. Adesso stiamo adoperando quella classica, mais, chicco di ceci, tiger, tutto granaglia. Proviamo in quel modo per catturare pesci un po' più piccoli, non il pesce d'Italia. Più tardi vedremo. Allora, nome e come ti chiami e da dove vieni? Allora, buongiorno, sono Emanuele D'Amico, vengo da Frosinone e faccio parte del club Carpe Diem di Frosinone e stiamo qui alla gara organizzata dal club sul lago di Canterno. È la prima volta che partecipi a questa gara? No, tutte le edizioni, tutte le edizioni. Quindi sono 10 anni di, diciamo, di gare. E un'altra cosa, l'ultima domanda che mi compete, pesci e chili. Allora, adesso siamo ancora senza catture, speriamo questa notte, abbiamo fatto qualche piccolo cambiamento per poter vedere se il pesce risponde a un'altra tecnica, un'altra tipologia di pesca, insomma, ecco, un po' più leggera, un po' più soft. Ti bocca al lupo. Grazie, Crepi.